Preghiamo insieme il Santo Rosario nella Divina Volontà. Mio dolce Gesù, vengo senza sosta a girare nel mare del tuo voler divino, per prendere tanta più luce dalle tue conoscenze e formare così e allargare la rete per prendere le anime che devono vivere nel regno tuo. Voglio che i miei atti nella tua volontà divengano luce e si allarghino tanto da toccare la tua divinità e attirare altra luce di verità in mezzo alle tue creature. Continuo quindi a girare in tutto ciò che è stato fatto nel volere supremo e vengo a ciò che ha fatto la mamma mia celeste in esso. E allora a te mi rivolgo, o mia dolce sovrana regina. Mia dolce mamma, ecco che io vengo a nascondere il mio piccolo amore nel mare grande del tuo amore, la mia adorazione a Dio nell'immenso oceano della tua adorazione e i miei ringraziamenti li nascondo nel mare dei tuoi. E le mie suppliche e le mie lacrime e pene le nascondo nel mare delle tue, affinché il mio e il tuo mare d'amore sia uno solo. La mia adorazione e la tua sia una sola. I miei ringraziamenti prendano la larghezza dei tuoi stessi confini. Le mie suppliche, lacrime e pene diventino un sol mare col tuo, affinché anch'io abbia i miei mari d'amore, d'adorazione, di lode ed ogni tuo altro atto. E così, come la tua altezza sovrana impetrò con questo il sospirato Redentore, così anch'io mi possa presentare con tutti questi mari innanzi alla Maestà Divina, per chiederle, per pregarle e per scongiurarle e impetrarle il regno del Fiat Supremo. Mamma, regina mia, debbo servirmi della stessa tua via, degli stessi mari tuoi d'amore e di grazie, per vincere il Fiat Divino e fargli cedere il suo regno sulla terra, come lo vincessi tu nel far scendere fra noi il Verbo Eterno. Aiuta, mamma mia, questo tuo piccolo figlio, donami i tuoi infiniti mari, per farmi ottenere che presto venga il regno del Fiat Supremo sulla terra, che, facendo regnare nuovamente la volontà sua divina su ogni umana volontà, rimetta il perfetto ordine tra il Padre Creatore e tutte le creature sue. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. E tu, mamma santa, porgi la mano al tuo piccolo figlio e fammi valicare il mare del tuo amore, affinché, col tuo stesso amore, io possa più facilmente chiedere che venga il regno del Fiat Divino. Faccio mia la tua adorazione al mio Creatore. Faccio mie le tue preghiere, le tue suppliche e i tuoi sospiri, per chiedere per mezzo loro il regno del Fiat Divino. E come tu, celeste mamma, attirasti il Verbo dal cielo per farlo scendere sulla terra, nel tuo seno, così fa muovere il Fiat Supremo dalla sua sede celeste, perché venga a regnare sulla terra in tutte le creature. Vieni, o volere supremo, a regnare sulla terra. Investi tutte le generazioni. Vinci e conquista tutti. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, nel tuo eterno volere. Gesù, credo nel tuo amore verso di me. Prendo tutto e tutti nella tua volontà, perché ti amo e voglio amarti, lodarti, glorificarti, ringraziarti, benedirti, ripararti, adorarti, per me e per tutti, nel tuo divino volere, per la tua maggior gloria e per la santificazione universale. Contempliamo insieme i misteri del dolore. Primo mistero, l'agonia di Gesù nell'orto del Getsemani. Stando nella tua divina volontà, ti seguo, o Gesù, nell'orto del Getsemani, per farti compagnia e sollevarti nella tua dolorosa solitudine. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli, nei secoli, nel tuo eterno volere. Gesù, credo nel tuo amore verso di me. Prendo tutto e tutti nella tua volontà, perché ti amo e voglio amarti, lodarti, glorificarti, ringraziarti, benedirti, ripararti, adorarti, per me e per tutti, nel tuo divino volere, per la tua maggior gloria e per la santificazione universale. Maria, regina del regno del divino volere, prega per noi e per il mondo intero. Secondo mistero, la flagellazione di Gesù alla colonna. Nella tua volontà, ti seguo, oh Gesù, in tutte le pene della tua passione. Con il mio corpo voglio farti scudo, per far ricadere su di me i colpi della tua terribile flagellazione. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, nel tuo eterno volere. Gesù, credo nel tuo amore verso di me. Prendo tutto e tutti nella tua volontà, perché ti amo e voglio amarti, lodarti, glorificarti, ringraziarti, benedirti, ripararti, adorarti, per me e per tutti, nel tuo divin volere, per la tua maggior gloria e per la santificazione universale. Maria, regina del regno del divin volere, prega per noi e per il mondo intero. Terzo mistero, la coronazione di spine di Gesù Mio Gesù, mio Re divino, voglio togliere dal tuo capo quell'orrendo casco di spine e lenire col mio ti amo e ti benedico ogni tua piaga. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, nel tuo eterno volere. Gesù, credo nel tuo amore verso di me. Prendo tutto e tutti nella tua volontà, perché ti amo e voglio amarti, lodarti, glorificarti, ringraziarti, benedirti, ripararti, adorarti per me e per tutti, nel tuo divino volere, per la tua maggior gloria e per la santificazione universale. Maria, Regine del Regno e del Divino Volere, prega per noi e per il mondo intero. Quarto mistero Il viaggio di Gesù al Calvario carico della croce Insieme alla dolorata mamma, ti accompagno, mio Gesù, sulla dolorosa via del Calvario e per sollevarti metto sulle mie spalle la tua pesante croce. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno e sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazie, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, nel tuo eterno volere. Gesù, credo nel tuo amore verso di me, prendo tutto e tutti nella tua volontà, perché ti amo e voglio amarti, lodarti, glorificarti, ringraziarti, benedirti, ripararti e adorarti, per me e per tutti, nel tuo divin volere, per la tua maggior gloria e per la santificazione universale. Maria, regina del regno del divin volere, prega per noi e per il mondo intero. Quinto mistero, la crocifissione morte di Gesù Stando nella tua divina volontà, entro nella tua santissima umanità, o mio re crocifisso, e facendo mie le tue adorazioni, ti adoro con adorazioni divine, mentre consulo la dolorata madre. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarsi alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazie, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie, Signore con te, Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie, Signore con te, Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, nel tuo eterno volere. Gesù, credo nel tuo amore verso di me, prendo tutto e tutti nella tua volontà, perché ti amo e voglio amarti, lodarti, glorificarti, ringraziarti, benedirti, ripararti, adorarti per me e per tutti, nel tuo divin volere, per la tua maggior gloria e per la santificazione universale. Maria, regina del regno del divin volere, prega per noi e per il mondo intero. Litanie alla divina volontà Padre, nella tua volontà illuminaci Figlio, nella tua volontà trasformaci Spirito Santo, nella tua volontà santificaci Divina volontà Faro luminoso del Padre, venga il tuo regno Divina volontà Faro redentivo del Figlio, venga il tuo regno Divina volontà Faro santificante dello Spirito Santo, venga il tuo regno Fiat creante Sostegno della creazione, venga il tuo regno Fiat redimente In Gesù, nostra salvezza Venga il tuo regno Fiat santificante, che ci modelli nella santità della Trinità Venga il tuo regno Fiat supremo, che trasformi l'umano in divino Venga il tuo regno Fiat conquistante, che rapisci le umane volontà Venga il tuo regno Fiat divino, che riallacci la divinità con l'umanità Venga il tuo regno Divina volontà, trasformatrice dei cuori Venga il tuo regno Divina volontà, depositaria della divina volontà nelle anime Venga il tuo regno Divina volontà, forza invincibile Venga il tuo regno Divina volontà, luce dell'umanità Venga il tuo regno Divina volontà, parte operante nella Trinità Venga il tuo regno Divina volontà, stella che riflette la divinità Venga il tuo regno Fiat divino, ordine della creazione Venga il tuo regno Fiat regnante, nelle anime pacifiche Venga il tuo regno Fiat redentivo, con la discesa del verbo Venga il tuo regno Fiat trionfante, nella Vergine Maria Venga il tuo regno Fiat parlante, in tutta la creazione Venga il tuo regno Fiat operante, nel silenzio dei cuori Venga il tuo regno Divina volontà, stella della divinità Venga il tuo regno Divina volontà, modello dell'essere supremo Venga il tuo regno Divina volontà, dispensatrice degli attributi divini Venga il tuo regno Divina volontà, eco divino di tutta la creazione Venga il tuo regno Divina volontà, tabernacolo di Maria Santissima Venga il tuo regno Divina volontà, specchio della santità divina Venga il tuo regno Santissima Trinità, fonte di unità Venga il tuo regno Santissima Trinità, essenza di santità Venga il tuo regno Santissima Trinità, unione perfetta di volontà Venga il tuo regno Venga il tuo regno Prega per noi, regina del divin volere Affinché la divina volontà regni sulla terra come in cielo Ringraziamento Mio dolce Gesù, voglio attestarti il mio amore La mia gratitudine e tutto ciò che la creatura è in dovere di fare Per aver tu creata la nostra regina mamma immacolata La più bella, la più santa Un portento di grazia Arricchendola di tutti i doni E facendola anche nostra madre E questo lo faccio a nome delle creature passate, presenti e future Voglio prendere a volo ciascun atto di creatura Parola, pensiero, palpito, passo E in ciascuno di essi dirti Ti amo, ti benedico Ti adoro per tutto ciò che hai fatto Alla tua e mia celeste mamma Preghiera alla celeste regina Regina immacolata, celeste madre mia Io vengo sulle tue ginocchia materne Per abbandonarmi, qual tuo caro figlio Fra le tue braccia E per chiederti, coi sospiri più ardenti La massima grazia che tu possa concedermi Mamma santa Tu che sei la regina del regno della divina volontà Ammettimi a vivere in esso come figlio tuo E fa sì che questo regno non sia più D'orinnanzi deserto Ma molto popolato di figli tuoi Sovrana regina, a te mi affido Affinché tu guidi i miei passi in questo santo regno Tenendomi avvinto la tua mano materna Fa che tutto l'essere mio Viva vita perenne nella divina volontà Tu mi farai da mamma Ed io ti consegnerò la mia volontà Affinché tu me la scambi con quella divina Illumina perciò, ti prego La mia mente e assistimi Perché io possa ben comprendere Che cosa sia e che cosa significhi La santa volontà di Dio Mamma regina Fammi vivere e morire nel fiat della divina volontà Irrevocabilmente rinuncia a me Mi consacra a te Mi getto in te Immergimi nei tuoi mari di amore Di dolore e di virtù Che per noi hai meritati Rinnovami Concepiscimi e nutrimi Fa di me il tuo Gesù Sempre a te unito All'infinito nel filo del fiat divino Avvolgo e investo tutto il creato E uniformo tutti gli atti di tutte le creature Che sono, che furono e che saranno Immergi di prima nei tuoi mari E nei meriti e nel sangue di Gesù Trasformandoli così in atti di amore Di generazione della divina volontà Per quante vite divine La Santissima Trinità desidera e merita E nel filo della divina volontà Che mi unisce a te Con il tuo Gesù Unisco pure Questi atti tutti In un unico Indissolubile Sfilo divino Tessi con le tue mani materne La tunica a Gesù Chiudendo e sigillando in essa Tutte le anime Nessuna esclusa Tu stessa Chiudi le porte dell'inferno Che la giustizia sia appagata Che la misericordia trionfi Che venga Venga il tuo trionfo Con il regno della divina volontà E del divino amore Lo Spirito Santo Purifichi In fiammi E santifichi Ogni cuore Gesù Maria Avvalorate E fate vostra Ogni cosa mia Mamma Regina Chiudimi Col mondo intero Nel fiat Della volontà divina Benedizione Sovrana regina Vivendo nella divina volontà Ti chiedo per me E per tutti La tua santa benedizione Scenda a essa Come celeste rugiada Sui peccatori E li converta Sopra gli afflitti E li consoli Sopra il mondo intero E lo trasformi nel bene Sulle anime purganti E smorsi loro Il fuoco che le brucia La tua benedizione materna Si appegna Di eterna salvezza A tutte le anime Nella divina volontà Maria Santissima Ci benedica Ci preservi Da ogni male E pronunci In noi Il suo fiat Regina Del divino volere Prendimi Sulle tue ginocchia materne E insegnami A vivere solo Di volontà divina Nel nome del padre Del figlio E dello spirito santo Amen Preghiera di intercessione A Luisa Piccarretta La piccola figlia Della divina volontà O Santissima Trinità Il nostro Salvatore Gesù Cristo Ci ha insegnato Di chiedere Nelle nostre preghiere Che sia sempre glorificato Il nome del padre Che venga il suo regno E che si faccia La sua volontà Desiderosi Di espandere Tale regno Di amore Di giustizia E di pace Umilmente Imploriamo La glorificazione Della serva Luisa La piccola figlia Del divino volere Che con le sue preghiere La sua immolazione Nel letto del dolore E il suo ardente zelo Contribuì Grandemente Alla diffusione Del regno di Dio Nel mondo E alla salvezza Delle anime A suo esempio Supplichiamo te Padre Figlio E Spirito Santo Di aiutarci A portar con gioia Le croci Che ci riserva la vita A gloria del tuo nome E per il bene di tutti Amen